Non date retta al candore di queste auto che si esibiscono su una pista americana. Come certi cagnolini hanno il vizietto di alzare la zampa nei momenti più inopportuni. Al modo come saltano e barcolano si direbbe che marcilo a whisky anziché a benzina. Sempre le motociclette si ficano in mezzo. Pompieri di tutto il mondo, ecco come si vince un incendio riducendolo a brandelli. Il pilota invidioso fa anche lui le pirouette. Di là dall'incantesimo del fuoco una serie di cabriole.